La verità è sottile come una fetta di prosciutto di Parma, stagionato a lungo con arte. La verità è dolce come una fetta di prosciutto di Parma, poco sale e tanta sapienza. La verità lascia il segno, un segno che distingue il Parma da ogni altro prosciutto. Il marchio del vero prosciutto di Parma.